Ciao Vargas Senti Sonny Sì, cosa c'è? Non mi molla Questa maledetta storia mi batte nella testa come un martello Io sono un animale a sangue caldo Eh, io sono passionale Sono la passione, mi si addice Io ho dormito per anni Vargas Questo è il momento che mi sveglio Io non capisco perché la gente è così cinica sull'amore coniugale Io voglio che la realtà mi dia un pugno in faccia Voglio sentirmi vivo grazie a questo Non finisce mica qui Sonny Ma neanche per sogno Magari esistesse una medicina che ci fa sentire amati amico mio Non è facile aiutarti se stai così Spesso ha detto ma Rashida ma come si è fatta imbambolare in questo posto? Scusa ti puoi fermare un momento? Scusa stop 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 basta che cazzo stai dicendo? Sonny tu devi aprire la tua porta e andare dritto a casa tua Tu devi rimetterti in piedi Mi guardo intorno e penso ma come cazzo ho fatto a distruggere la mia vita in questo modo? Non è facile a fare la tua porta e penso ma come cazzo ho fatto a distruggere la mia vita in questo modo? Non è facile a fare la tua porta e penso ma come cazzo ho fatto a distruggere la mia vita in questo modo? Scusa stop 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 stop